Benedizione Quando, per decreto di potenze superiori, il poeta appare in questo mondo di noia, sua madre, spaventata e bestemmiando, stringe i pugni a Dio, che ne ha pietà. Avessi partorito un crofiglio di vipere, piuttosto che nutrire questa derisione. Maledetta, la notte degli effimeri piaceri, quando il mio ventre concepì questa espiazione. Poiché mi hai scelta, fra tutte le donne, per essere disgusto del mio triste marito, e non posso gettare questo aborto di natura come un biglietto d'amore tra le fiamme, farò rimbalzare il tuo odio che mi opprime nello strumento maledetto delle tue malvagità, e torcerò a tal punto quest'albero spregevole che non potrà mai più germogliare per la sua peste. Così inghiotte la schiuma del suo odio, e lei, che non comprende i disegni eterni, lei stessa prepara in fondo alla genna i roghi consacrati ai crimini materni. Pure, sotto la tutela invisibile d'un angelo, s'inebria di sole quel figlio ripudiato, e in tutto ciò che beve e mangia ritrova l'ambrosia e il nettare vermiglio. Cioca col vento, parla con le nuvole, e cantando s'inebria del calvario, e lo spirito che lo segue in quel pellegrinaggio piange nel vederlo gaio come uccell di bosco. L'osservano con timore quelli che vuole amare, oppure, arditi per la sua tranquillità, si divertono a strappargli un lamento e provano la loro ferocia su di lui. Mischiano cenere e impuri sputi nel pane e nel vino destinati alla sua bocca. Buttano con ipocrisia ciò che gli tocca e si accusano di aver messo i piedi sui suoi passi. Grida sulla pubblica piazza la sua donna «Mi trova tanto bella da adorarmi, per cui farò il mestiere degli antichi idoli, diventerò d'oro come quelli un tempo, m'ubriacherò di nardo, incenso e mirra, di cenuflessioni, di carni e di vini, per sapere se posso usurpare tra le risa gli omaggi divini di un cuore che m'ammira. E quando m'annoierò dell'empia farsa, poserò la mano esile forte su di lui, le mie unghie, come unghie delle arpie, sapranno aprirsi un vargo nel suo cuore. Come un tremulo uccellino palpitante, gli strapperò dal petto il cuore rosso e per saziare la mia bestia favorita lo getterò per terra con disprezzo». Sereno, il poeta alza le braccia al cielo, dove il suo occhio vede un trono splendido e i vasti lampi del suo spirito lucido gli celano la vista di popoli furiosi. Benedetto Dio, che doni sofferenza come divino rimedio alle nostre impurità e come migliore e più pura essenza per disporre i forti alle sante volutà. Lo so che al poeta tu conservi un posto tra le schiere beate delle legioni sante e che rinviti a quella festa eterna di troni, virtù e dominazioni. Lo so che il dolore è la sola nobiltà che mai terra o inferno morderanno e che occorrono tutti i tempi e gli universi per intrecciare la mia mistica corona. Ma non basterebbero le perdute gioie dell'antica palmira, i metalli ignoti, le perle del mare dal lato mano incastonati per quel bel diadema chiaro e sfolgorante. Perché sarà fatto di sola luce pura attinta al fuoco santo dei raggi primitivi e al confronto occhi mortali di massimo splendore non sono altro che piangenti. io scuori e spalchi.